seconda volta che sono dentro con l'acqua gelata. Basta, prima nell'episodio precedente per Carp nella barca per salvare il telefono. Adesso fermi. No, questo siamo già avanti nella storia, quindi ora ve lo faccio vedere dall'inizio come è andato il tutto. Buona visione! Incredible. Mr. Lee, people, they might be general, pretty general. Keep up on that, in the style. Wicked, original. Minimum of that, minimum of skin. Minimum of that, partial. Minimum of this and up. DJ to them funeral. General Lee, minimum of that.
penserete che sono matto, ma si è incagliata la carpa nella legnaia e devo andarla a prendere in qualche modo.
Preso. Seconda volta che sono dentro con l'acqua gelata. Basta, prima nell'episodio precedente per Carp nella barca per salvare il telefono, adesso per salvare una carpa intrappolata nelle legnaie. Buona, finalmente l'ho liberata. Questo ovviamente per questa cosa qua dovete iscrivervi al video, condividere il video, iscrivervi al canale, mi piace, tutta quella storia lì che ripeto, non mi ricordo più perché sto andando di freddo. Adesso faccio una ripresa veloce al pesce, lo rimollo e mi rivesto. Ciao! Tutto questo solo su PC Fishing Adventure. Ciao.